Che sull'altopiano ci sia l'aria buona lo si sa da sempre. Ma c'è una zona dove il mix di condizioni climatiche, osservanza delle regole e fortuna ha mantenuto a zero il numero dei contagi da coronavirus. Enego può fregiarsi del titolo di comune covid-free fin dall'inizio dell'emergenza e ora il ritorno del turismo sta premiando questa situazione molto particolare. Sicuramente si sono risvegliati un po' quelle necessità di trovare e di privilegiare la salute. E Enego è sinonimo della salute, basta che pensiamo, è una cosa che abbiamo un po' sviluppato anche in questi giorni qua, pensiamo che già negli anni 20 era stata fatta una ricerca da parte del governo di allora per trovare delle situazioni idonee per creare dei preventori antitubercolari. Bene, Enego è stato individuato come zona veramente ottimale, tanto che esistono addirittura non uno ma due preventori antitubercolari, adesso Colonia Croce Rossa, e che ospitano più di 1000 persone. Ecco perché fin dall'antichità si ritiene che l'area di Enego sia migliore rispetto ad altre zone. La scelta è stata improntata sulla valutazione degli aspetti ambientali relativi soprattutto alla salubrità dell'aria, alla ventilazione moderata ma costante e al sole, alla piovosità, eccetera. Tutto un insieme di fattori che hanno determinato, insieme con l'altimetria a 750-800 metri, le caratteristiche per uno sviluppo sano dei bambini, dei ragazzi. Una stagione estiva partita con il piede giusto sul versante turistico sembra confermare la ricerca da parte dei veneti di una vacanza soprattutto sicura. Questo naturalmente è qualcosa che per noi è il biglietto da visita principale. Se a questo si aggiunge anche la grandissima fortuna che abbiamo avuto con la recente purtroppo coronavirus, perché noi non abbiamo avuto all'interno del nostro paese residenti che contagiati, questa è stata una fortuna che noi apprezziamo.